Il tempo non esiste e la distinzione tra passato, presente e futuro è un'illusione. Voglio cambiare nulla. Voglio tutto quello che abbiamo fatto. Io devo andare di qua. Io di là. È troppo tempo che sei solo. Il tempo non esiste. Acido. Dolce. Se non me è un così mai. E so che già stai pensando al matrimonio. È chiaro, abbiamo fatto l'amore e per forza mi devi sposare. Verso Sofia, Marco. Il mio amore. Sottoressa! Ciao, Marco. Ciao. Voglio fare un fumetto sui supereroi. Coppie. I veri supereroi oggi sono loro. E ho pensato che vorrei passare tutta la mia vita con te. Marco. Io l'ho scelta perché avevo bisogno della sua pazzia. Per non impazzirei io. Questo momento è il nostro. Dura quanto lo facciamo durante noi. È bellissima. Quante possibilità ci sono che ci rincontriamo? È una percentuale così bassa che statisticamente viene definita irrilevante. Ciao. Ciao. Sei bellissima. Sei bellissima.